proponiamo un piatto della tradizione siciliana, un piatto poverissimo, che veniva realizzato dalle signore che rimanevano la mattina a casa per la produzione del pane. Il piatto si chiama simmolone, non è altro che la parte di semola grossolana che usciva dalla molitura del grano, cucinata in un tegame con delle verdure, nel caso dei paesi dell'entroterra, mentre nei paesi affacciati sul mare, sempre parliamo della cultura siciliana, veniva realizzato con pesci da brodo. Procediamo con la molitura del grano con un mulino antico a pietra. Diversi passaggi, al setaccio rimaneva una crusca molto grossa, con quella si realizzava il piatto. Questi sono i cavoletti selvatici, appartengono alla famiglia dei cavoli e si chiamano in dialetto cartauturese chianchi. Poi oltre alla bietola, che sarebbero i salichi in siciliano da noi, aggiungiamo un po' di borragine. La borragine è una delle ultime piante selvatiche che troviamo nei campi. Prendiamo un intero mix di verdure e lo mettiamo nell'acqua calda.